Inoltre all'arco! Non è la storia di Instagram Marco! Vai, ti voglio lasciare da solo in questo... Tutta la notte a tre mignotte! Tutta la notte a tre... Questa è una diretta Cava! Se non veniva in te non vincevamo mai eh! Alla vostra ragazzi! Su Maui, vieni qua un attimo! A tutti i gufi, a tutti i gufi! I-O! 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 Dobro! Bobbo! Bobbobbro! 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 Bobbobbob Recio! Yeah, you're a player! Questa è una camera importante ragazzi, questa è una camera del ritiro infinito ragazzi, io gli voglio bene a questo signore ragazzi, a tutti gli invidiosi. Sei un grande uomo, sei un grande uomo. Siamo una grande famiglia, cazzo! Vai, vai! Zio porco cane, ci tocca fare il play-out, dio madonna! Zio! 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 Zio!